dal Comitato Olimpico Internazionale, per cui siamo di fatto insomma della famiglia olimpica. Abbiamo tra i nostri soci ovviamente onorari Roberto Zandonella, che per noi è un orgoglio e che vedremo come tedoforo poi più avanti qui a Vittorio Veneto, e cerchiamo di divulgare lo spirito olimpico e i principi dello sport, perché ricordiamo che lo sport è metafora di vita. Grazie Alda, ti farò un'altra domanda dopo. Intanto è partito il cammino della fiamma olimpica a Vittorio Veneto da piazza Giovanni Paolo I, come vedete davanti alla tedofora c'è il furgone dell'organizzazione e accanto a lei vedete le quattro guardie del corpo, passatemi il termine, che appunto preservano la tedofora da ogni inconveniente. Lungo la strada il Comune ha invitato le associazioni sportive ad essere presenti, oltre ai cittadini ovviamente. È chiaro che il maltempo in questo condiziona un po' tutta la giornata. Comunque nel primo tratto dovevano esserci, ci sono degli portacolori della Notoli Nuoto e anche del Panathlon Club, e a seguire dopo, a partire dal secondo tratto, ma stiamo già per arrivarci perché i tratti sono brevi. Ci saranno 3 società che hanno a che fare più o meno con le arti marziali, Round 1, Kido Ryu e Taekwondo, a seguire l'ultracycling. Ma vediamo insomma la tedofora sta percorrendo via Cosmo, il primo tratto, la prima tappa della camminata, perché come vedete i tedofori non sono ovviamente obbligati a correre. Ecco, vediamo che c'è il primo cambio, non verrà, almeno così ci è stato detto, passata di mano la fiaccola, invece forse sì. C'era stato detto che sarebbe stata accesa una seconda fiaccola, invece in questo caso viene passata di mano in mano dalla prima tedofora al secondo. Ha già concluso, diciamo, il suo percorso. Vedete che non è stato molto faticoso, se non forse più per il maltempo e per la pioggia che non certo per la distanza, perché appunto sono circa 200-300 metri. Si prosegue lungo via Cosmo e si va verso via Lioni, e appunto trotterellando, insomma, mettiamola così, non camminando ma neanche correndo. Vedete col mezzo davanti al tedoforo e le nostre telecamere che lo seguono a debita distanza. Volevo chiedere, continuando appunto a parlare con Alda Zaccariotto, presidente del Panathlon Club Vittorio Veneto, ci hai detto che state andando nelle scuole a portare i valori dello sport, e la risposta dei ragazzi, io lo so già, ma diciamo ai nostri telespettatori la risposta dei ragazzi di fronte a questo. Beh, la risposta è entusiasmante, devo dire, perché in un'epoca, diciamo, del virtuale, il digitale, e quindi il parlare di persona, vedere di persona le persone, quindi i campioni come Zantonella e anche Massimo Cetolin, che si è prodigato assolutamente per questa iniziativa e che ringraziamo, è veramente, apre il cuore, perché c'è ancora, basta andare a scavare e nei ragazzi c'è ancora lo spirito olimpico, la fiamma olimpica riesce ad essere ravvivata, e questo fa molto piacere. Riesce a scaldare ancora. Mi diceva Massimo Cetolin che ci sono davvero tante le domande dei ragazzi. Ci interrompiamo un attimo perché c'è un ulteriore cambio, già terminato anche il secondo cammino del secondo tedoforo, passaggio della fiaccola. Il secondo tedoforo si toglie dal percorso con un attimo di indecisione, la staffetta è passata. Adesso vediamo che partirà. Siamo all'altezza del comando dei Carabinieri Forestali per la Biodiversità, mi sembra, sì, esatto. Quindi siamo in via Lioni e ci si dirige verso est, appunto verso l'incrocio cosiddetto dei Frati, dove ci sarà sicuramente un altro cambio. Vedete qualche passo di corsa e dopo sicuramente si rallenterà. Bene, ringraziamo Alda Zaccariotto, grazie di essere stata con noi, grazie di quello che fate per queste Olimpiadi anche come Panathlon Club, e buon lavoro per la tua esperienza da volontaria. Grazie e buone Olimpiadi a tutti quanti, grazie. Grazie allora Alda Zaccariotto, e nel frattempo ci ha raggiunti un'autorità vittoriese. Abbiamo visto in
nel teleschermo la sindaca alla partenza e ci ha raggiunti qui in postazione molto più comodo, senza pioggia e al coperto, il vice sindaco Marco Dus. Allora adesso Marco seguiamo questo, penso che ci sia a breve, ecco qua già il cambio. Diciamo che non è che fanno tanta fatica i tedofori perché questi 200 metri passano in un soffio. Adesso vediamo, ci sarà l'ennesimo cambio. Qui in questo caso invece c'è anche il cambio di fiaccola, mentre prima si sono passati la fiaccola tra uno e l'altro, adesso c'è appunto l'accensione di una nuova fiaccola. Penso che serva anche per evitare che si scarichino queste fiaccole, che non so che durata abbiano. So che hanno sono state studiate per non spegnersi anche in caso di grande vento, però evidentemente, probabilmente dico io, la carica non ha una durata molto lunga. Siamo ancora in via Lioni, tra poco si girerà verso destra, verso via Rizzera. Allora Marco Dus, vice sindaco di Vittorio Veneto, sei anche tu uno sportivo, non sei lì ma sei qua in veste, diciamo, istituzionale. È comunque una bella cosa per la città ospitare la fiaccola olimpica. Beh, sicuramente è un onore perché è un evento, insomma, che sappiamo che si ripete non molto spesso e non molto di frequente, quindi è veramente un onore e direi anche un momento storico perché poi verrà ricordato da tutti i vittoriesi. Un passaggio è un passaggio assolutamente di tutto rilievo. Il tempo, lo sappiamo e lo vediamo anche da queste immagini, non è dei migliori, però se qui piove lassù, e con lassù intendo Cortina, nevicherà, e quindi questa cosa qui è sicuramente positiva, visto che quelle che si svolgeranno saranno delle Olimpiadi invernali, per cui condizione sine qua non quantomeno che ci sia la neve. Mettiamola così, Vittorio Veneto ha portato la neve a Cortina per le Olimpiadi. Esatto, sì. Direi assolutamente di sì, e comunque vedo che la città ha accolto assolutamente con calore, nonostante le temperature e il tempo, l'arrivo della fiamma olimpica. Lo sta facendo in questi momenti, vedo tante persone lungo il percorso, ce ne sono anche qui molte in Foro Boario che stanno attendendo. Noi mi pare che come organizzazione ci stiamo muovendo bene, perché anche qui c'è un grande sforzo da parte di tutti, volontari e comune, per garantire la sicurezza, e per cui insomma è un momento molto emozionante per la nostra città, e che ci fa piacere fare questo piccolo pezzo di puzzle nel grande gioco delle Olimpiadi. Sicuramente è un pezzo di puzzle davvero importante, perché appunto oggi la fiamma sale nella provincia dove si svolgeranno le Olimpiadi, almeno una parte, quindi oggi pomeriggio arriveremo in provincia di Belluno. Siamo noi l'anticamera di questo passaggio. Adesso vediamo la fiaccola, ha girato per via Rizzera, in questo momento è in via Peruchina. Informazioni prettamente vittoriesi per qualcuno che voglia riconoscere le strade. Ci sono stati ormai diversi cambi. In questo tratto di strada ci dovrebbero essere gli esponenti di Vittoria Atletica, Scuole di Maratona e dei gruppi di cammino, che come detto l'amministrazione comunale ha coinvolto per appunto accompagnare la fiaccola. Chiaramente doveva essere prevista la presenza anche di tanti ragazzini. È chiaro che, visto il tempo, qualcuno c'è, come lo vediamo in questo momento, però chiaramente non è possibile avere le folle. Però, come sottolineava giustamente il vice sindaco Marco Dus, c'è gente lungo le strade, nonostante la pioggia, il vento e il freddo. La gente è lì a vedere la fiaccola che passa, perché è un appuntamento che è storico. Marco, Vittorio accoglie volentieri ovviamente questa fiaccola, perché comunque è una città che allo sport ha sempre tenuto e allo sport tiene. Sì, certo, noi abbiamo in città numerosi impianti sportivi che vengono usufruiti un po' da tutto il territorio, non solo dei cittadini vittoriesi. Storicamente abbiamo un parterre di atleti assolutamente di tutto rispetto, che si sono distinti in diverse discipline, per cui diciamo la vocazione sportiva della nostra città lo è da sempre, e speriamo che lo sia anche in futuro con le nuove leve che stanno avanzando. Nuove leve e nuovi impianti, ti passo questo assist.
Sì, cioè, gli investimenti che noi abbiamo in programma come appunto piano di investimenti sono assolutamente di tutto rilievo perché riguardano sia il primo tra tutti la realizzazione della nuova piscina comunale, ma poi anche l'impianto, il nuovo campo da rugby che insomma speriamo a breve di riuscire a instradare, e quindi ci sono grandi investimenti che abbiamo sia in programma ma anche alcuni che sono stati già attuati, come la sistemazione di alcune palestre che richiedevano appunto di investimenti. Una palestra che ne arriva una tra poco, mi pare, no? C'è in arrivo il completamento di una nuova. Il regista continua a dirmi di spostare il microfono, adesso vediamo che prima della fine riesca a tenerla a distanza giusta, ma mi interrompo perché in questo momento sta accendendo la sua fiaccola Roberto Zandonella. Non me ne vogliano gli altri, ma forse questa è la star, diciamo, tra i tedofoli che percorreranno il tratto vittoriese. Roberto Zandonella, che le Olimpiadi non solo le ha disputate ma le ha pure vinte nel 1968, quando a Grenoble vinse l'oro nel bob a 4 assieme al mitico Eugenio Monti, a cui ha accennato prima Alda Zaccariotto, e del quale vedremo presto, non so esattamente quando, ma una fiction o un film, insomma, sulla Rai, che proprio stanno presentando in questi giorni un film proprio sulla storia di Eugenio Monti. Bene, questo signore che vedete che sta per partire, Roberto Zandonella, era sul bob assieme a Eugenio Monti quando nel 1968 a Grenoble l'Italia vinse l'oro nel bob a 4. Eccolo in via Galilei. Roberto Zandonella è stato invitato a partecipare a questo diciamo, trasporto della fiamma tricolore. Lui l'ha già portata nel 2006, questa volta ha un'emozione diversa, non solo perché ha 20 anni in più, ma anche perché appunto è nella sua città di adozione, perché lui sarebbe cadorino di Dosoledo, ma vive a Vittorio Veneto da tantissimi anni, dove appunto ha fatto crescere anche generazioni di sciatori col suo impegno, specialmente con i bambini piccoli della Scinottoli Vittorio Veneto. Vediamo che sta camminando, sorridendo. Mi aveva detto Roberto Zandonella, lo chiamerò Zando perché tutti lo conoscono come Zando, mi aveva detto: Zando, sì, ho accettato l'invito volentieri a portare la fiaccola, alla condizione di poter solo camminare, perché se mi chiedevano di correre sarebbe stato un problema. Non so l'età esatta, ma penso che gli 80 siano stati superati e, come vedete, li porta comunque egregiamente, e saluta anche gli spettatori che lungo il percorso lo stanno sicuramente acclamando. Secondo la mappa, diciamo, che ci è stata fornita, dovrebbe esserci la scherma Vittorio Veneto e il rugby Vittorio Veneto, che appunto accompagnano in questo tratto assieme al Kodokan Judo, laboratorio marziale, e poi andando avanti Pallacanestro Vittorio, sempre in via Galilei, Pallacanestro Vittorio Veneto e Rolly School. Per allora, Marco, dicevamo di questi impianti sportivi che crescono, e c'è anche, abbiamo citato i gruppi di cammino, a Vittorio Veneto, come altri comuni, anche attraverso l'USL, lo sport viene promosso non solo per l'agonismo ma anche per la salute. Sì, assolutamente, lo sport innanzitutto è per quello, per la salute di ogni singolo cittadino, poi se c'è chi ha la voglia, l'interesse e la forza di fare anche dell'agonismo, ben venga. Noi comunque lo promuoviamo in tutte, diciamo, le attività che riusciamo a mettere in campo. Abbiamo anche uno straordinario paesaggio di cui siamo... Scusa se ti interrompo, Marco, perché Roberto Zandonella ha finito la sua fatica, sta passando la sua fiaccola al tedofolo che la sta seguendo. Scusa. Sì, dicevo che il paesaggio che ci circonda ci permette anche di godere, di fare attività sportive all'aperto. Questo è sicuramente un altro dei punti di eccellenza della nostra città, perché appunto siamo ricchi di percorsi sia ciclabili che pedonali che ci permettono appunto di stare in mezzo alla natura e poter comunque fare delle attività sportive. Quindi questa è una peculiarità sicuramente notevole della nostra città. Ti offro un altro assist, stiamo vedendo persone camminare in mezzo alla strada per Vittorio Veneto, e biciclette magari meno perché piove, ma insomma l'idea di vedere una Vittorio sempre più pedonale e ciclabile so che vi piace.
Sì, piace a noi, ma piace soprattutto alle persone che quotidianamente, posso dirle insomma, con una certa sicurezza, ce lo richiedono perché appunto sia per le proprie caratteristiche urbanistiche della città, ma anche per il fatto che sia appunto immersa nel verde, è una città vissuta molto da chi si muove a piedi e in bicicletta. In questo caso le infrastrutture sono un po' più complicate da inserire nel tessuto urbano perché naturalmente l'equilibrio tra chi giustamente si deve muovere in auto, deve poter parcheggiare e chi voglia godere un po' di una mobilità lenta non è sempre facile da riuscire a trovare, però è un equilibrio che stiamo cercando, insomma, ecco. State cercando anche con delle idee che ci hai raccontato sui quotidiani e sui settimanali della settimana che si sta concludendo. Vediamo in questo tratto il tedoforo, la tedofora addirittura corre e anche questo è un bel segno, insomma c'è chi cammina, c'è chi corre, vedete la staffetta della polizia stradale, anche il nostro cameraman comunque sta correndo se riesce a tenere il suo passo e ringraziamo di nuovo Michele Dalmagro e Mirko Andreetta che si fanno anche loro la loro passeggiatina. Loro a differenza dei tedofori non si fermano dopo 200 metri ma si faranno tutto il percorso e li accoglieremo sicuramente qui al Sacrario delle Bandiere dove siamo ospitati al calduccio, anche se non c'è il riscaldamento, ma sicuramente stiamo meglio che fuori dove purtroppo l'aria seravallese e la pioggerella non sono certo molto gradevoli, mettiamola così. Vediamo che c'è un altro cambio di tedoforo, siamo all'altezza di via Galilei ancora, ce ne sarà ancora un piccolo tratto, viene istruito il tedoforo anche su come tenere la fiaccola. È chiaro che c'è tutto un cerimoniale, ci è stato detto che ai tedofori è stato dato un volumetto addirittura con tutte le istruzioni per come dovevano comportarsi. Intanto salutiamo Marco Dus, buona giornata, se eventualmente ci sentiamo dopo. Dicevo che ai tedofori è stato dato un volumetto, siamo all'altezza di via 24 maggio per la precisione, un volumetto con tutte le istruzioni di come si dovevano comportare, cosa dovevano fare, cosa potevano fare, cosa non potevano fare. È stato dato come ricordo, avranno sicuramente oltre all'emozione anche questo abbigliamento che vedete indossano, questa giacca che copre, una giacca antipioggia, antivento e dei pantaloni oltre al berretto e ai guanti. Questo sarà oltre all'emozione il ricordo tangibile che rimarrà a tutti i 10.001 tedofori che in queste settimane stanno accompagnando la fiamma che è partita in novembre, se non ricordo male, da Olimpia e il 6 febbraio accenderà il braciere nello stadio di Giuseppe Meazza, detto San Siro, a Milano, nella cerimonia diciamo, di inaugurazione ufficiale di queste Olimpiadi Milano-Cortina 2026. Siamo in via Galilei, tra poco ci sarà una curva a sinistra lungo via Da Vinci, attraverso la quale si sboccherà sul viale della Vittoria, il viale principale del centro cittadino, che poi verrà percorso in tutta la sua lunghezza verso nord, quindi si entrerà in via Cavour e alla conclusione di via Cavour ci sarà la curva e l'ingresso negli ultimi metri, qui dove ci troviamo in piazza Foro Boario, all'ingresso di Serravalle. Vediamo che siamo ancora in via Galilei, all'incrocio con via Scrizzi in questo momento. Questa tedofora cammina, non è come altri che hanno corso, penso che siamo arrivati al cambio, ecco lì il nuovo tedoforo, cambio anche di fiaccola, vedete che ogni qualche passaggio viene sostituita anche la fiaccola, si accende quella nuova e si è pronti a partire. Tra pochi metri si svolterà, come detto, verso sinistra per entrare in via Da Vinci, il breve tratto di via Da Vinci, per poi entrare in viale della Vittoria. Vediamo che c'è un attimo di attesa, partono i mezzi, parte la carovana e parte anche la nuova tedofora, accompagnata dai 4 angeli custodi che garantiscono e danno anche una sua conformazione al plotoncino che sta accompagnando il fuoco.
vedete che la fiamma resiste nonostante il vento e la pioggia, perché come detto la fiaccola è stata studiata ovviamente apposta, le persone anche alle finestre che salutano, è davvero una attività, diciamo un'iniziativa semplice nel suo che una persona che passa con una fiaccola, però è sicuramente emozionante proprio per il significato che rappresenta il fuoco che è stato acceso a Olimpia, come ogni volta che ci sono delle Olimpiadi, siano esse estive o invernali, parte da Olimpia dove si sono svolte le prime Olimpiadi della storia e arriva nella destinazione dove a rotazione le manifestazioni olimpiche si organizzano e si svolgono. Siamo nell'ultimo tratto di Via Galilei, uno dei due tratti lunghi, uno verso nord, nella direzione sud-nord, uno è su Via Galilei, l'altro è il Viale della Vittoria, dal quale tra pochi metri ci si inserirà. Adesso vedete c'è stata la curva verso Via Da Vinci, un breve tratto di Via Da Vinci verso ovest in questo momento, e quando si entrerà sul viale saremo in Viale della Vittoria. Vedete il tratto, il tedoforo saluta, c'è sicuramente le persone che richiamano e che salutano il fuoco al passaggio, c'è un nuovo cambio, vedete il nuovo tedoforo ha già preso in mano la fiaccola, e nel frattempo, se sentite dei rumori di fondo, è arrivata la sindaca che invitiamo presto a raggiungerci qui in postazione. Intanto sta per partire il nuovo tedoforo e sta per partire l'ultimo tratto di Via Da Vinci. Ciao sindaca, adesso presto avremo modo di parlare, vediamo, anzi sindaca, vediamo, vedi in diretta che stanno per entrare in Viale della Vittoria per poi risalire e passare davanti al municipio, eccetera, eccetera. Allora, sei stata alla partenza, che aria c'era? Aria intendo come spirito più che l'aria, il vento. Direi che c'era uno spirito olimpico in tutti i sensi, la gente era molto emozionata, molto felice di essere lì in quel momento, anzi ringrazio tutti i cittadini anche del comune di Vittorio Veneto, ma anche delle altre città che si sono riversati qui da noi, e penso che sia un momento veramente emozionante per tutti, carico di valori universali di pace, solidarietà, fratellanza, e si sente veramente, più ci avviciniamo alle Olimpiadi, più il calore delle persone sale, quindi per noi è veramente bellissimo. Grazie al comitato Milano Cortina che ha scelto la città di Vittorio Veneto, grazie all'organizzazione, mi sento di ringraziare la polizia locale, le forze dell'ordine, tutti coloro che hanno collaborato per la realizzazione di questo importante evento. Se posso dire, da vittoriese, il fatto di vedere anche tutta questa gente, comunque nonostante la giornata, il meteo eccetera, che segue questa, che comunque è una cosa molto semplice, perché oltretutto, con tutto il rispetto, non ci sono personaggi del mondo dello sport, così, sono persone qualsiasi che portano la fiaccola, eppure c'è tanta gente, e questo secondo me per uno sportivo è bello da vedere, no? Assolutamente sì, come dicevi tu, i tedofori che sono 17, innanzitutto li ringraziamo, sono gente comune, un insegnante di educazione fisica, una mia collega, poi c'è un'altra figlia di un altro collega vittoriese, Roberto Zangonella, per quello che sta facendo. Ringraziamo veramente tutti e si sente appunto, come hai detto tu, il calore delle persone che mettono del loro su quello che questi tedofori stanno portando avanti con tanta emozione. E, insomma, bello che le persone rispondano in modo così forte a questo appello che arriva appunto per queste Olimpiadi. E io auguro a tutti gli atleti una buona Olimpiade e soprattutto a tutto il territorio, insomma, di guadagnare in termini anche di valori, ripeto, di condivisione, del rispetto anche del territorio e di quello che offre un'Olimpiadi. Stiamo vedendo anche un nuovo cambio di tedoforo. I tedofori ormai sono diversi, quelli che hanno già concluso la loro fatica, chiamiamola fatica, insomma erano questi 200 metri, più che altro hanno concluso la loro emozione forse, e siamo quasi in Piazza del Popolo, siamo in Viale della Vittoria, riparte la carovana
e ci sono anche lungo la strada, le abbiamo citate, diverse associazioni. Adesso siamo all'altezza di Viale della Vittoria, quindi dovrebbero esserci la pallacanestro Vittorio Veneto con Rolly School, e poi più avanti all'altezza del piccolo rifugio, ma dobbiamo aspettare ancora un po' perché c'è la Piazza del Popolo e poi la parte nord del Viale della Vittoria, ci saranno i Lupi del Cansiglio, i Falcons e l'Eurobike, associazioni sportive che hanno a che fare con la disabilità, quindi onore al merito. E è bello anche che si siano ritrovati proprio davanti al piccolo rifugio, che partecipa con calore e con entusiasmo al passaggio proprio davanti alla loro struttura della fiaccola olimpica. Sindaca, c'è stata questa partecipazione anche delle associazioni sportive, mi sembra un bel segno anche questo. Assolutamente sì, quando abbiamo saputo appunto che la fiamma olimpica transitava per Vittorio Veneto abbiamo coordinato insomma le associazioni sportive che hanno risposto con molto entusiasmo a questo appello e appunto stanno portando i loro atleti, i loro ragazzi a vedere appunto la fiamma, e quindi le associazioni sportive che sono poi fulcro della nostra città, su cui gira attorno tutta una serie di impegni. Guarda quanta gente c'è adesso in Viale della Vittoria, dove ci sono appunto le associazioni, e questo per noi è molto importante e dà anche risalto alla loro attività, quello che fanno quotidianamente, portando avanti con tanta dedizione e sacrificio il bene dei ragazzi, che è l'attività sportiva, non solo dal punto di vista salutare e di sport, ma anche da un punto valoriale, ecco, che dicevamo prima. Certo, adesso vediamo che c'è un nuovo cambio di tedoforo, qui si cambia anche la fiaccola, vediamo che c'è l'accensione della nuova fiaccola e appunto il tedoforo sta per partire esattamente davanti al municipio. Vedi le tue finestre chiuse, Sindaca, perché sei qua, oggi non si lavora in municipio, si lavora sul territorio e si sta per partire. Sì, assolutamente sì, volevo anche ricordare che con me alla partenza c'era il sindaco di Revine Lago Magagnin. Scusate, adesso c'è anche un fuori programma, c'è una fiaccola storica, se non ricordo male, se non ho capito male, è una fiaccola del 1956 dell'epoca, che un vecchio tedoforo ha voluto avvicinare, almeno avvicinare, mi pare che non le abbiano lasciate accendere, ma comunque c'è stato questo ideale contatto tra la fiaccola di dunque 56 arrivare al 2026, sono 70 anni, dopo 70 anni la fiaccola ha ancora sfiorato di nuovo il fuoco delle Olimpiadi. Stavi dicendo, scusa che ti ho interrotto. Sì, stavo dicendo che con me alla partenza e anche qui all'arrivo c'è il sindaco di Revine Lago Magagnin e l'assessore di Tarzo Simone Baldassar, che sono venuti anche loro qui ad accogliere la fiamma olimpica, e quindi è bello anche, voglio dire, c'è una condivisione di tutto il territorio, quindi è l'unione anche delle forze dei sindaci e del territorio in onore delle Olimpiadi. Beh, allora a questo punto, Sindaca, chiamiamo anche il sindaco di Revine, così sentiamo anche da lui due parole. Intanto vediamo il tedoforo che sta percorrendo il tratto, diciamo, più a nord del Viale della Vittoria. Chiediamo al sindaco Magagnin di pazientare un attimo, stiamo per passare davanti al piccolo rifugio, questa struttura molto nota ai vittoriesi, non solo, che sta attendendo con trepidazione il passaggio proprio davanti a loro della fiaccola olimpica. In quella zona ci saranno i Lupi del Cansiglio, i Falcons, Vittorio Veneto e l'Eurobike, 3 associazioni sportive che lavorano con i ragazzi con disabilità, e quindi eccoli qua, stiamo per arrivare all'altezza del piccolo rifugio, e appunto è bello anche che ci sia questa partecipazione un po' globale. Allora, a proposito di globalità, siamo a Vittorio Veneto, ma abbiamo di fianco a noi il sindaco di Revine Lago, Massimo Magagnin. Anche questo fatto di essere qui fuori dal vostro comune è un bel segno di partecipazione, no, sindaco? Beh, sicuramente, come dico spesso da qualche anno a questa parte, si guarda anche oltre il proprio orticello. In questo caso non avrei potuto fare altrimenti, però ringrazio ovviamente Mirella, sindaco di Vittorio Veneto, per l'invito. È un'occasione che non si poteva assolutamente perdere, perché chissà quando ci ricapiterà. Approfitto per ringraziare tutti coloro che si sono adoperati per ospitare qui questo 49esimo
49esimo passaggio di tappa. Sappiamo che da oggi comunque inizieremo anche a toccare la provincia di Belluno, che è sede vera e propria della 25esima Olimpiade invernale. Bello, peccato per il tempo, ma da una parte ricordo siamo a gennaio, siamo in pieno inverno e sono le Olimpiadi invernali. Qui piove, ci sono 5 gradi, speriamo che nel bellunese ci sia qualche fiocco di neve. Abbiamo già detto prima che il passaggio a Vittorio Veneto ha portato la neve a Cortina, perché fino adesso non c'era, oggi c'è neve, quindi abbiamo portato la neve a Cortina, vendiamola così, insomma, questa giornata di pioggia. Sindaco, hai giustamente detto appunto il fatto di collaborare e guardare oltre il proprio orticello. Ci siamo visti qualche giorno fa in municipio quando si parlava del bilancio, diciamo, dell'attività della polizia locale. Questa è la conferma che guardate oltre il vostro orticello. Intanto, scusa, mi fermo perché siamo davanti al piccolo rifugio, l'abbiamo detto, che c'era appunto questo momento, non ci saranno soste, non sono previste dal cerimoniale, però c'è il passaggio, il saluto della grande famiglia del piccolo rifugio e delle associazioni che sono lì a salutare il passaggio, il cambio del testimone, del cambio della fiaccola proprio davanti al piccolo rifugio. Dicevamo il fatto di avere questa attività di polizia locale assieme dimostra che è vero quello che ha appena detto, cioè che si comincia a ragionare non sotto il proprio campanile, ma guardando un po' con lo sguardo più alto. Nel 2026, ormai è in piedi da diversi anni, circa 9 anni, direi che è necessario unire le forze. Bene, allora adesso voi dopo rimarrete qua o andate a cogliere la fiamma che arriva. Ci sono le bandiere che sventolano, sapete che fuori di qua c'è molto vento, comunque buon lavoro. Grazie. Grazie e ringrazio la Tenda TV per il lavoro che sta facendo, grazie tante. Ringraziamo anche la consulta dell'associazionismo combattentistico ed Arma che ci sta ospitando in questo posto che sicuramente è più coperto di quello che c'è fuori. Buon proseguo, buona giornata a tutti. E buone Olimpiadi anche a voi, grazie al sindaco di Revine Lago Massimo Mangagnin e alla sindaca di Vittorio Veneto Mirella Bagliana che ci hanno appunto portato la loro testimonianza. Siamo ormai con i tedofori abbastanza vicini perché come vedete siamo in via Cavour, in fondo a via Cavour alla semicurva di questa via adesso c'è un ulteriore cambio di tedoforo, cambio anche di fiaccola. In fondo a questa semicurva ci sarà la curva a destra e l'ingresso in Foro Boario dove ci sarà appunto l'ultima tappa, l'ultimo tedoforo per questa tappa vittoriese. Giustamente la sindaca di Vittorio Veneto e il sindaco di Revine Lago ci hanno lasciati per andare a cogliere la fiamma che hanno salutato alla partenza e vanno a accoglierla all'arrivo di questi circa 3 chilometri di trasferimento. Tanto siamo qui all'interno della chiesetta Sacrario delle Bandiere. Chiaramente se sentite dei rumori di fondo ci può stare perché ci sono tutti i vari corpi, le varie associazioni che sono qui a ospitarci e sono anche qui a tenere i loro gonfaloni. Stanno arrivando, forse si sentono anche i rumori di fondo, sta arrivando la carovana perché appunto mentre vediamo inquadrata una tedofora in via Cavour, l'inizio della carovana è già arrivata in Foro Boario, al di fuori della nostra sede. È chiaro che ci sarà qualche rumore di fondo, intanto i rappresentanti delle varie associazioni d'Arma si spostano dal Sacrario con i loro gonfaloni e anche questo momento, diciamo, solenne dell'arrivo della fiamma olimpica viene salutato con i loro gonfaloni che appunto accolgono con tutti gli onori l'arrivo della fiamma. Nel frattempo vediamo questo, forse è il penultimo tedoforo o ultimo, è Vanessa Tonon, un'atleta che anche lei ha ottenuto di poter portare la fiaccola in questo ultimo tratto.
invece il presidente degli Alpini Maurizio Casetta e il già vice Roldano De Biasi portano un mini braciere che è contenuto all'interno del Sacrario delle Bandiere dove ci troviamo, lo portano all'esterno dove verrà probabilmente acceso questo gesto simbolico della fiamma che arriva a Vittorio Veneto e viene acceso il braciere. Chissà se i nostri cameraman riusciranno a inquadrare il momento in cui verrà acceso il braciere. Intanto siamo nel tratto finale di via Cavour dove c'è appunto l'ultimo passaggio. Forse sentite in sottofondo il rumore, la musica e il vociare dei mezzi della carovana che sono già arrivati con gli sponsor tecnici delle Olimpiadi che precedono appunto la carovana con i tedofori e i 4 accompagnatori che vedete vestiti di blu, mentre il tedoforo ovviamente è quello bianco. Il tedoforo sta facendo la curva in via Cavour e quindi siamo arrivati al traguardo, chiamiamolo così, di Foro Boario, dove ci sarà appunto gli ultimi passi del tedoforo vittoriese prima di spostarsi, prima che il fuoco venga rimesso nella lanterna che verrà trasportata fino a Valdobbiadene, dove ci sarà la successiva tappa. Abbiamo detto che dopo Valdobbiadene ci sarà la tappa di Feltre, la tappa di Trichiana e si concluderà la giornata con l'arrivo nella città capoluogo di Belluno. Vediamo che questo è il momento, ecco, vediamo esattamente il momento in cui il braciere che era qui in fianco a noi fino a qualche istante fa, contenuto all'interno del Sacrario delle Bandiere, doveva essere acceso, ma con la stessa severità con cui non è stato concesso di accendere la fiaccola del vecchio tedoforo, il fuoco è stato portato avanti e vedete che si sta arrivando all'ultimo momento di questa tappa vittoriese, quando il fuoco verrà riconsegnato alla lanterna. Vedete che c'è l'accensione della lanterna che verrà trasferita sugli automezzi per essere portata poi a Valdobbiadene per la prossima tappa. Vediamo questo momento solenne, la fiamma è stata trasferita, il tedoforo viene portato a conclusione e i volontari accompagnatori del tedoforo salutano la folla e la carovana ripartirà da Vittorio Veneto per dirigersi, come si diceva, verso Valdobbiadene. In piazza Foro Boario adesso è coperta, diciamo, dalla folla che si era radunata a vedere il traguardo. C'era anche una installazione, non so se in qualche maniera riusciamo a inquadrare Olimpia, l'opera realizzata da l'artista vittoriese, la vedremo dopo, adesso c'è troppa gente, comunque intanto ve la racconto. Olimpia, l'opera realizzata da Maurizio Armelin, l'artista vittoriese, con l'ausilio di Metalmont, rappresentano i 5 volti che rappresentano le 5 etnie della Terra nei 5 colori dei 5 cerchi olimpici, che sono i 5 colori che rappresentano i 5 continenti. Questa installazione che in questo momento è qui in Foro Boario ad accogliere. Ecco, abbiamo acceso finalmente anche la fiaccola del 1956, all'epoca veniva lasciata ai tedofori, adesso come sappiamo le fiaccole non vengono lasciate ai tedofori che le hanno portate. Dicevo, questa installazione è stata realizzata e posizionata ad accogliere la fiamma olimpica e poi successivamente verrà posizionata in una struttura sportiva vittoriese. Ecco, vediamo l'ultimo tedoforo di oggi con la fiamma che è stata portata qui a Vittorio Veneto. Nel frattempo la fiamma se ne sta già andando, quella che deve proseguire verso Milano, e si è fermata un pezzo di fiamma nella vecchia
nella vecchia fiaccola che fu usata nel 1956 proprio in occasione delle prime Olimpiadi invernali di Cortina 1956. Vedete sulla destra l'automezzo che porta i volontari che hanno, diciamo, scortato i tedofori, e la fiamma al suo interno nella lanterna che abbiamo visto accendere, e si saluta. Vedete che è proprio una tappa di transito, si sapeva che lo era e così è stato, senza soste, senza discorsi. La fiamma se ne va con la sua carovana verso la prossima tappa. Vediamo che ancora la grande mole di gente non lascia, diciamo, in senso buono passare gli automezzi della carovana. Intanto c'è la fiaccola del 1956 che arde. Anche questo è un modo per ricordare l'evento del passaggio della fiaccola olimpica. Anche allora passò per Vittorio Veneto verso il Cadore, dove appunto andò a accendere il braciere, che quella volta era sistemato a Cortina d'Ampezzo, mentre, come abbiamo detto, quest'anno in questa doppia sede di Olimpiadi il braciere sarà a San Siro. Sta per arrivare, sembra, una tedofora anche qui da noi. Tanto vediamo le immagini. Vediamo le immagini della fiaccola che se ne va, e intanto ci ha raggiunti in postazione l'ultima tedofora. Allora, ti chiami? Vanessa Tonon. Ok, ti avevamo già presentato. Allora, sei stata l'ultima, quindi hai portato la fiaccola nel tratto, diciamo, più importante. Raccontaci un po' l'emozione che hai vissuto. Dall'inizio alla fine è stata un'emozione pazzesca, perché comunque abbiamo incontrato tante persone che ci hanno messo a nostro agio, e vedere Vittorio Veneto, entrambi i lati della strada pieni, è un'emozione. Hai la voce che ti trema, sei davvero emozionata. Sì, molto, molto. Ascolta, ti sei iscritta tu in questo portale, e cosa ti ha spinto a farlo? Mi ha spinto perché in realtà era un percorso che io ho fatto anche una tesi di laurea, quindi durante una pubblicità di Sanremo ho mandato la candidatura, e poi a novembre mi è arrivata la risposta e sono contentissima, ecco. Hai fatto una tesi di laurea su queste cose? Sì, assolutamente. E cioè, esattamente? Dal punto di vista di marketing territoriale, ecco. Ah, ok, quindi L'organizzazione, un po' la storia di quello che sono stati i Giochi Olimpici in Italia, Cortina, Torino, e poi arrivando alle Olimpiadi di Milano-Cortina, ecco. tu sei una sportiva, giusto? Io sono una sportiva, gioco pallavolo in Serie C, quindi Vittorio Veneto, Aurora Volley Vittorio Veneto, e eccomi qua. E quindi per uno sportivo portare la fiaccola olimpica, non so se ti rendi veramente conto di cosa hai fatto. Sì, faccio parte di quei 10.001 e sono veramente entusiasta adesso si chiude un ciclo, ecco, diciamo, del personale, ecco. Ascolta, sappiamo che le Olimpiadi sono diciamo, l'evento principale di tutti gli sport. Ha un sapore diverso anche da tutti gli altri campionati, tutte le altre manifestazioni. I valori olimpici per una sportiva che comunque gioca a uno sport di squadra, come li senti, come li provi? Sicuramente le emozioni sono sempre forti, ovviamente quando ero grande così immaginavo di arrivarci alle Olimpiadi, non è possibile per tutti, ecco, però ci sono altri modi per arrivarci, ecco, esatto. E mai perdere la speranza. In un certo senso hai partecipato alle Olimpiadi di Milano-Cortina. Sì. Ok, grazie Vanessa, complimenti. E ci ha raggiunto un altro tedoforo. Vieni, raggiungici qua. Buongiorno, intanto presentati. Io sono Lorenzo, vengo da Treviso e oggi per me è un grandissimo onore, piacere aver portato a fiaccola olimpica. È stato un momento indimenticabile. Sei uno sportivo anche tu? Esattamente, sì, bravo. E che sport pratichi? Io sono uno schermidore, però ho una grandissima passione anche per lo sci, quindi diciamo è perfetto. Sei Esatto.
il notizia. Esatto. Ok, e ascolta, spiegaci un po', perché è una curiosità anche questa, ci sei anche tu probabilmente iscritto tramite il portale per fare il tedoforo, ma hai scelto tu la destinazione di Vittorio Veneto o ti è stata assegnata? No, mi è stata assegnata, io sono di Treviso appunto come ho detto prima, però per me andava benissimo, mi è stato detto Vittorio Veneto, io non ho potuto dire assolutamente di no, anzi una bellissima città, un bellissimo paese, una grandissima accoglienza, devo dire che nonostante la pioggia tanta gente è scesa per supportarci e questo devo dire un grazie a loro. Ascolta, l'emozione, Vanessa aveva la voce che gli tremava, te sei un uomo e trema un po' meno, però l'emozione c'è stata. No, assolutamente, l'emozione è dentro, cerco di contenerla, ma è grandissima e fortissima. Devo dire che rimarrà un ricordo indelebile quello che ho vissuto, però questo anche grazie appunto a tutte le persone, tutti i bambini e bambine che erano intorno e mi salutavano, questo è un bellissimo ricordo. Bene, grazie allora e complimenti a questo nuovo tedoforo che ci ha raggiunti e salutati, e vediamo che intanto nella chiesetta Sacrario delle Bandiere c'è ancora in corso una specie di nuova accensione del braciere. Roldano De Biasi è da questa mattina che sta cercando di organizzare questa cosa e ce la faremo, perché tra poco abbiamo 2 tedofori che accenderanno, lo vediamo in questo momento, il vecchio braciere. E intanto ci sono le dichiarazioni ufficiali anche dei nostri 2 tedofori che abbiamo sentito, una pallavolista e uno schermidore sciatore che hanno portato la fiamma fino a qui al Foro Boario. Adesso hanno questo onore supplementare, diciamo fuori protocollo, di accendere addirittura il braciere, e siamo inquadrati, quindi possiamo pure procedere con l'accensione del braciere. Speriamo che non esploda, ma insomma ce la possiamo fare. C'è un braciere particolare, ecco che vediamo l'accensione del braciere di Vittorio Veneto. Eccolo qua, la fiamma è arrivata al Sacrario delle Bandiere e adesso è accolta con un applauso un po' timido, ma sapete perché è timido? Perché sono tutti con il cellulare in mano, perché vogliono riprendere il momento così diciamo importante e simbolico, tutti col cellulare in mano. Giustamente il nostro amico Roldano De Biasi ci ricorda che questa braciere è la fiaccola della pace che nel 2018, il centenario della conclusione della Grande Guerra, bruciò e fu accesa appunto qui a Vittorio Veneto nel ricordo della conclusione della Grande Guerra, appunto la fiaccola della pace, la stessa fiaccola della pace che oggi è stata accesa qualche istante fa qui in diretta per gli telespettatori della Tenda TV. Pensate che tutta la gente che è qui fuori al Foro Boario non ha visto questo momento, che solo voi che siete collegati sulla tenda riuscite a vedere. I nostri 2 tedofori, giovani tedofori che hanno acceso questa fiaccola della pace, grazie appunto all'idea di Roldano De Biasi che una ne fa e 100 ne pensa, è riuscito a inventare anche questa cerimonia all'interno di un luogo così diciamo simbolico e importante qual è il Sacrario delle Bandiere, che contiene gonfaloni di tutte le associazioni combattentistiche d'arma di Vittorio Veneto, ma non solo di Vittorio Veneto, e merita sicuramente una visita, e grazie alla consulta che ci ha ospitato e ci sta ancora ospitando per questo momento. Adesso vedete avevate visto fino a qualche istante fa le telecamere che inquadravano l'esterno del Sacrario delle Bandiere con tutta la gente che guarda quello che sta succedendo all'interno, cioè l'ascensione di questo braciere. Ringraziamo i nostri 2 tedofori che ci salutano e vanno e abbandonano il Sacrario delle Bandiere. Nel frattempo sono arrivati i nostri 2 grandi, anzi inviterei i nostri 2, dopo, i nostri 2 operatori, c'è tempo, volevo vedere se avevano ancora un po' di sangue che circola per parlare. Intanto c'è il braciere che continua ad ardere, bisogna prestare attenzione. Potrei chiamare però qui di fianco a me
il presidente, anzi mi sposto io, regia. Abbiamo il super mega presidente. Adesso vediamo se ci inquadrano, presidente. Guarda, di fianco alla Fiaccola della Pace. Siamo in diretta, presidente. Anche perché si sta bene qui. Beh, siamo stati già bene qui dentro, adesso Sì, col focherello ancora meglio. ancora meglio, esattamente. Ascolta, allora presidente Maurizio Caseta, presidente della sezione ANA di Vittorio Veneto. Beh, gli alpini non possono mai mancare in queste occasioni così. Assolutamente no. Però ti do una notizia, se non sai, domani mattina la tappa che va da Pieve di Cadore a Valle di Cadore sarà fatta come Tedofori da 266 alpini. Ah, solo alpini? Solo alpini. Ci sarà anche Maurizio Caseta? Certo. Ma con la Fiaccola? Con la Fiaccola andremo su, con la Fiaccola tutti quanti, faremo una ventina, 16-20 metri a testa e... No, ma davvero 16-20 metri? Sì, certo, siamo in 260, sono 4 km e 8 di percorso, per cui basta fare un conto molto, molto semplice. Bene, abbiamo dato anche questa, sai che la comunicazione rispetto a queste iniziative dei Tedofori sono sempre molto segrete. Adesso intanto che parliamo ci danno delle cose da fuori onda, però adesso vedremo tra poco l'accensione della Fiaccola, l'abbiamo già vista prima, ma adesso vedremo dal braciere, dalla Fiaccola della Pace del 2018, la Fiaccola del 1956 di Cortina che verrà accesa. Adesso non appena la regia ci darà il segno che si può fare, noi lo faremo. Possiamo farlo. Accendiamo la Fiaccola, ecco, immortalato dalle telecamere. Speriamo che non bruci tutto il sacrario qua, ma insomma adesso vediamo se ci vuole un attimo perché ha 70 anni per cui... sì. Niente. Bisogna insistere forse. Ok. Esatto, vediamo questo in questa inquadratura della Fiaccola con i due Tedofori. Spostiamoci, presidente, perché qua siamo di troppo. No, stammi pure di qua. Allora vediamo in questo momento inquadrata la Fiaccola del 1956 tenuta dai due Tedofori che sta per... forse non si accende, evidentemente il carburante non è più efficace. Comunque è bello questo momento con due Tedofori del 2026 che tengono la Fiaccola del 1956, 70 anni dopo la Fiaccola è ancora presente e a differenza loro purtroppo la Fiaccola un tempo veniva lasciata ai Tedofori, adesso a loro rimane solo il ricordo, l'emozione, ed ecco l'applauso per questo momento. Allora presidente, spendiamo anche due parole di questo luogo che ci ospita, il Sacrario delle Bandiere. C'è questo luogo di grande ufficialità e grande istituzionalità. Qual è il Sacrario? C'è anche il Presidente Prodromo. C'è anche il Presidente Prodromo che è il titolare, diciamo, della consulta e per cui ha in gestione questo Sacrario delle Bandiere. Lui può essere molto più preciso di me nel spiegare il Sacrario delle Bandiere. Va bene, allora Presidente, in due parole spieghiamo ai nostri telespettatori che hanno seguito una manifestazione sportiva che quindi è tutt'altro, ma spieghiamo, abbiamo detto che siamo nel Sacrario delle Bandiere, spieghiamo cosa contiene questo Sacrario. Questo Sacrario è da 12 anni che le associazioni d'Arma tengono i valori alti di questa memoria. La cosa a cui io tengo moltissimo è che la consulta ha dato vita di nuovo all'Associazione Nazionale dell'Ordine dei Cavalieri di Vittorio Veneto, dove questo gonfalone rappresenta 1.250.000 medaglie d'oro dei Cavalieri di Vittorio Veneto. Quindi noi attraverso, ripeto, le associazioni d'Arma teniamo molto a questa cultura e continuiamo ad esserlo a disposizione soprattutto della città di Vittorio. Allora, diciamo una cosa ai nostri telespettatori: se una persona volesse visitare il Sacrario, come può fare? Il Sacrario è aperto tutti i lunedì e la prima domenica dove c'è il mercatino. Quindi la prima domenica del mese e tutti i lunedì. E che orari più o meno? Ci sono molti dalle 9 alle 12 alla domenica e dalle 15 alle 18 e tutti i lunedì dalle 9 a mezzogiorno. E quindi ci sono molte richieste.
che sia più aperto questo sagrario, perché ripeto, soprattutto questo gonfalone è molto importante, perché erano molti anni che non sfilava più a Roma, adesso sono 3 anni che sfila sulle prime campagnole a Roma, e il capo di quest'ordine è il Presidente della Repubblica. Quindi, Niente meno. poco. Vi ringrazio e buona continuazione. Bene, grazie a voi, grazie al Presidente Prodromo che ci ha ospitati, grazie al Presidente Maurizio Casetta. Mi raccomando, fate allenamento perché domani vi aspetta una fatica per portare la fiaccola verso Cortina. Allora intanto vediamo, continuiamo a vedere dalle immagini della piazza che c'è ancora molta gente che guarda verso la nostra chiesetta. Chissà, si chiederanno cosa sta succedendo qua dentro. Nel frattempo arde e scalda anche la nostra fiaccola della pace. Allora io vorrei chiamare qua di fianco a me Roldano De Biasi. Vieni Roldano. Allora spiegaci in 2 parole, visto che abbiamo fatto questa cosa, spiega bene la storia di questa fiaccola, la fiaccola della pace. Nel 2018, durante tutte le manifestazioni che si sono svolte a Vittorio Veneto, la città ha simboleggiato la ricorrenza attraverso l'accensione di un cero. Mi giro e lo porto qua. Adesso arriva il cero, Eccolo qua. Questo cero è rimasto acceso durante tutti i raduni delle associazioni Dharma. Poi alla fine dell'anno è stato donato dalla città alla consulta delle associazioni perché lo venisse custodito all'interno di questo sagrario assieme a tutte le altre bandiere, e noi così abbiamo fatto. Oggi ci è apparso significativo che il passaggio della fiamma olimpica potesse dare origine anche all'accensione di questo cero che viene indicato come cero della pace, e così non tanto il cero ma piuttosto un braciere ha ricevuto simbolicamente questo passaggio dal fuoco di Olimpia, pace, al braciere della città di Vittorio Veneto, città della pace. Grande idea, bravo Roldano. Ricordiamo che nella storia quando c'erano le Olimpiadi si fermavano le guerre, quindi è la massima espressione della pace lo svolgimento delle Olimpiadi, quindi è giusto metaforicamente che anche a Vittorio Veneto la fiaccola della pace sia stata, il braciere della pace sia stato acceso proprio in occasione dell'arrivo della fiamma olimpica. Intanto prosegue la gente a calcarsi nella piazza, vedete, mi sembra che non piova, però gli ombrelli sono aperti e probabilmente qualcosa viene giù dal cielo, e c'è stata questa accorrere, diciamo, di tutta la gente che ha seguito fin dal primo momento l'arrivo dei tedofori, li ha seguiti lungo il loro tracciato. C'era la carovana ufficiale seguita ovviamente dai nostri cameraman, però la gente si è accodata nonostante il maltempo, è arrivata fino qui alla tappa, diciamo al momento finale di Foro Boario, dove c'è stata l'accensione anche fuori programma, ma più che gradito. E c'è stata appunto l'accensione del braciere della pace come gesto finale di questa giornata, di questo passaggio della fiamma per la 3ª volta, come abbiamo detto, qui a Vittorio Veneto. Nel frattempo appunto c'è ancora la gente accalcata. Salutiamo il Presidente degli Alpini che, come ci ha detto, domani sarà chiamato con oltre 200 penne nere a fare da tedoforo. Mi raccomando che c'è anche neve, occhio che non si scivoli, perché adesso andate a allenarvi, bravi, bevete qualcosa di caldo perché domani ne avete bisogno, e mi raccomando, occhio al ghiaccio e alla neve. Per questo nuovo impegno anche dell'Associazione Alpini. Bene, allora intanto vediamo che, lo vedo io dalla porta del Sacrario delle Bandiere, che c'è tutta ancora la folla all'esterno. È stata bella la partecipazione della città, anche attraverso le associazioni sportive che sono state coinvolte dall'amministrazione comunale, le ultime che hanno accompagnato
la fiaccola verso gli ultimi metri sono stati la Scherma San Marco, poi la Ginnastica Vega, Pallavolo Costa e CAI Sci Vittorio Veneto, e ultimissimi proprio qui a Foro Boario, Sci Club Nottoli, Sci Club Vittorio Veneto, Circolo Ippico San Mamante e i Sub di Vittorio Veneto, Sub che hanno la sede proprio qui a 2 passi dal nostro Sacrario delle Bandiere. Tutti mi fanno segno che è arrivato Francesco Introvigne, l'avevo visto anche perché è alto 2 metri e stavo finendo una frase. Allora, Presidente Introvigne, quando uno è Presidente si continua a chiamare Presidente, giusto? Sì, dai, Presidente emerito, qualcuno past President, insomma lo spirito rimane quello, la funzione cambia. Io comunque continuo a chiamarla Presidente. Siamo qui in un momento così, diciamo, istituzionale, in un luogo così istituzionale, al termine di un momento istituzionale. Qual è il passaggio della fiaccola olimpico? Lei è stato un grande sportivo, anche diciamo, arbitro a alti livelli di calcio, per cui è un uomo di sport. È un momento bello che lo sport permette di portare anche la gente in strada. Assolutamente sì, ma coinvolge tutta la cittadinanza, il popolo, la nostra nazione nello spirito della sportività in assoluto. Tra l'altro io sono un tedoforo del 2006, ma onore vuole che lo faccia anche domani a Pieve del Cadore. Abbiamo sentito. Difatti di fronte a me c'è Maurizio, l'attuale presidente di sezione, con il quale condivideremo anche questa bella esperienza. Ma in questi giorni, che per altri versi sempre negli alpini sto girando l'Italia, ecco, ci dica perché gira l'Italia per gli alpini. Insomma, aver raccolto anche 1400 volontari tra gli alpini che danno una mano per l'organizzazione di queste Olimpiadi non è da poco, poi in tutti i vari ambiti, i vari settori, i vari servizi, anche questa è una soddisfazione, dimostra, ecco, la nostra disponibilità nel fare e nel fare gratuitamente. E la città ha risposto bene nonostante il maltempo, c'era tanta gente lungo le strade per una cosa che di fatto è semplice, è solo una fiamma che passa portata da persone qualsiasi, la gente però va in strada, prende freddo e acqua, è bello questo, no? Certo, ma io credo che sia proprio nella semplicità il valore di questo evento, di questa manifestazione, nel senso che è molto coinvolgente, c'è un filo diretto anche di sentimento ed animo, e quindi questo è il bello, è alla portata proprio del popolo, della città comune, ed è anche una condivisione, è nello spirito proprio quello di unire i popoli, nella pace soprattutto, ed è lo spirito anche che noi vogliamo perseguire. Bene, grazie a Francesco Introvigne, buon trasporto della fiaccola per domani. Ho già raccomandato a Maurizio Casetti di stare attenti perché sta nevicando, anzi tra l'altro abbiamo detto che a Vittorio Veneto, la tappa di Vittorio Veneto ha portato la neve a Cortina, quindi abbiamo portato bene. Ci voleva, perché ne sentivamo fortemente la mancanza, del resto avere le Olimpiadi sulle nostre Dolomiti senza neve sarebbe stata una mezza tragedia, se non anche più, quindi ben venga la neve, noi affrontiamo anche questi sacrifici volentieri perché guardiamo, ecco, al futuro attraverso anche questo nostro modo di vivere il territorio. Bravi, grazie, viva sempre gli alpini, grazie agli alpini e risalutiamo Francesco Introvigne, buon lavoro per domani. Grazie Alessandro, buon lavoro a voi. Grazie allora a Francesco Introvigne che con gli alpini domani andrà a portare la fiamma. Nel frattempo ci ha raggiunto un'altra tedofora, presentati. Ciao, sono Eleonora. Ecco Eleonora, tu che tratto hai fatto più o meno? Io ho fatto qua in via Galileo Galilei. Ok, raccontaci, sei una sportiva tu? Allora, ho fatto ginnastica artistica sia a livello agonistico con la mia società Tarz e ho partecipato anche a campionati nazionali, sì. Okay. Allora, da sportiva come hai vissuto, con che emozione hai vissuto questo che è un momento, cioè, semplice in sé, però è molto importante? È stato un momento molto rapido, però veramente pieno di emozione. È stato un onore portare la fiamma ed essere, insomma, un simbolo di questo, delle Olimpiadi, di tutto quello che ci sta dietro. È stato veramente bellissimo. Sai che se tu non avessi portato giusta la fiaccola non sarebbe arrivata la fiamma fino al braciere, quindi hai avuto un ruolo importante anche se breve. Sì, no, davvero, è stato molto bello. Ascolta, la gente intorno a voi c'era, noi vedevamo le immagini, non sentivamo l'audio, ma insomma vi salutava, vi applaudiva. Sì, davvero
calorosissima e è stata un'emozione indescrivibile, non ho neanche parole perché proprio la comunità, l'ambiente, è molto bello. Ascolta, e come ti è venuta l'idea di iscriverti per essere tedofora? Ma allora io inizialmente avevo fatto intanto la domanda per poter essere volontaria, poi avevo visto che c'era anche la possibilità di fare tedofora, ho detto perché no, tanto male che vada mi dicono di no e mi rifiutano, quindi ho provato e è andata molto bene. Invece quelli volontari non... Sì, no, anche quello mi hanno preso. E cosa farai? Allora sarò event service, avrò un ruolo a contatto col pubblico. E dove? Sempre su a Cortina, sono nel palazzetto del curling. Sai esattamente cosa farai o no? Allora, precisamente no, però insomma avrò a che fare col pubblico, quello certo. Bene, allora grazie, complimenti. Grazie mille. Ciao. Ciao, allora abbiamo conosciuto un'altra tedofora e sono 3 o 4 ormai con cui abbiamo parlato. Prima avevamo parlato anche a Roberto Zantonella, che non so se sia arrivato fino a quassù. Io vedo dei cenni, non so se possiamo richiamare Mirella Bagliana e Massimo Magagnin. Togli e metti sta fascia, sindaco, è la vita dura dei sindaci con le fasce. Allora abbiamo qui i 2 primi cittadini che hanno accolto l'arrivo della fiamma a Ceneda, c'era anche con voi l'assessore di Tarzo, e allora si va concludendo, non dico la giornata, ma la nostra trasmissione. Abbiamo voluto raccontare e immortalare, perpetuare questo momento che è comunque un momento storico. Allora Sindaca, come possiamo chiudere questa giornata? Tanto forse è arrivata un'altra tedofora. Ecco. Allora salutiamo Beatrice Cetolin, questa la conosciamo. Allora è la figlia di Massimo che abbiamo citato prima, perché è uno dei volontari che sta portando, diciamo, i valori dello spirito olimpico, i valori del Panathlon Club Vittorio Veneto in giro per le scuole. Lui da vecchio sportivo e ora dirigente sportivo. Bella questa inquadratura. A me potresti anche escludermi, regista, perché insomma io sono anche fuori forma rispetto a loro, ma insomma guardiamo tutti la telecamera, non guardiamo la televisione dopo ce la riguardiamo a casa. Allora Beatrice, ho chiesto a tutti i tuoi colleghi tedofori che sono venuti qua l'emozione di portare questo fuoco. È un'emozione grandissima, sono davvero onorata di aver fatto la tedofora oggi e di aver portato i valori dello sport che condivido a tutta la comunità e di aver rappresentato Vittorio Veneto in questa occasione. Ascolta, mentre camminavi sentivi diciamo, la spinta di tutta la gente intorno? Assolutamente sì, è stato bellissimo perché c'era proprio il calore della gente che mi scaldava con questo freddo, tutti mi salutavano e tifavano per me, è stato molto bello sentire il calore delle persone. La cosa bella, lo chiedo alla sindaca, la cosa bella è che nella sua semplicità questo evento porta la gente in piazza, con tutto il rispetto delle tedofore presenti e di quelli che non sono qui. Non erano campioni noti del mondo dello sport o dello spettacolo, ma persone qualsiasi, e nella sua semplicità la gente va in piazza, applaude e piange. Assolutamente sì, tra l'altro i nomi erano sconosciuti, anche noi non li sapevamo, e sta a significare che la gente appunto voleva portare un contributo appunto a questi tedofori come persone, no? Come persone semplici, persone che sono occupati nelle varie attività lavorative o anche in associazioni, e quindi c'è questo contributo che poi è lo spirito proprio dello sport, quello di essere a fianco a tutte le persone e aiutare tutti. Beatrice, un'altra cosa, l'idea di aver portato questo fuoco, aver fatto un passaggio così importante per lo svolgersi delle Olimpiadi, cosa ti lascia dentro? Beh, mi lascia un ricordo bellissimo, un'emozione enorme, e è come se fosse passato anche a me il valore dello sport e delle Olimpiadi, e io voglio poi un giorno passarlo anche a quelli che saranno i miei figli e chi verrà. Quindi questo è un essere tedofori, poi che diventa essere tedofori, vale anche per lei ovviamente, bisogna essere tedofori nella vita e trasmettere i valori alle generazioni che seguono. Sindaco Magagnin, ha sentito queste parole, queste parlano come i libri stampati, no?
Beh, allora, emozionante e anche un riscontro oggettivo che il tempo sta passando anche per me. Qui ho Eleonora, una mia concittadina ventenne che oggi ha sfilato come tedofora, e Beatrice, figlia di Massimo Cetolin, che era un mio professore alle scuole medie qui a Vittorio Veneto. Quindi È un po' complicato, guarda, dovremmo fare due appunti. Il tempo passa anche per me, comunque è stata un'emozione. Mi permetto, non so se era già stato detto, ma se oggi siamo qui è anche grazie alla Regione del Veneto, all'ex governatore Luca Zaia, che comunque ci ha creduto e si è speso, e questo è il risultato. C'è anche molto di suo, quindi un ringraziamento anche al nostro ex governatore. Certo, è vero, le Olimpiadi sono state sempre uno dei suoi cavalli di battaglia, l'ha portato in fondo, compresa la pista da bob di cui tanto abbiamo parlato, di cui anche abbiamo parlato con Roberto Zandonella, che è stato uno dei tedofori della giornata di oggi. Non ci ha raggiunti qua, ma l'abbiamo sentito prima della partenza con una intervista al volo. Lui che le Olimpiadi non solo ha portato la fiaccola 2 volte, nel 2006 e oggi, ma le Olimpiadi le ha pure vinte, quindi diciamo che era un tedoforo d'eccezione. Io la chiusura, se la regia mi dà un ok, la farei. Sì, forse, mi dice, sì, forse no, vabbè. Sindaca, allora qua non ci dicono quando dobbiamo chiudere, per cui magari dobbiamo chiudere verso sera. Allora volevo farti un'altra domanda. La partecipazione della città c'è stata, l'abbiamo vista, le associazioni sportive, laddove possibile, sono venute. Vittorio Veneto si conferma sempre più città sportiva. Assolutamente, l'abbiamo sempre detto, Vittorio Veneto è città di sport per lo sport, a fianco agli sportivi e a fianco anche a chi non fa sport, proprio con l'aiuto, con il sostegno. Vittorio Veneto si caratterizza per essere anche una città, voglio dire, che in queste Olimpiadi potrà avere un ruolo essendo vicina a Cortina. Noi speriamo che appunto qualche atleta magari che gareggerà nelle gare di Cortina possa arrivare anche a Vittorio Veneto, poterlo incontrare, e quindi Vittorio Veneto è all'interno delle Olimpiadi e affronta e andiamo avanti con lo spirito olimpico per tutta la città. Allora, parlando di sport e di attività sportiva nel territorio, abbiamo già buttato là la domanda al tuo vice sindaco che ti ha preceduta qui, e la ripeto anche a te, dal punto di vista, diciamo, della pratica sportiva, i vittoriesi e non solo ci sono, gli impianti ci sono, adesso ne arriva anche uno che dovrebbe essere inaugurato a giorni, giusto? Sì, la palestra della provincia, la palestra Beltrame, è fatta appunto, realizzata per gli studenti del Beltrame, però... Beltrame e Flaminio. Esatto, bravo, Beltrame e Flaminio, giustamente, insomma un'altra palestra provinciale che però dà un forte contributo anche nel nostro territorio, perché sappiamo appunto che nel pomeriggio o alla sera questa palestra può essere usufruita anche dalle nostre associazioni sportive, e quindi un ulteriore impianto sportivo in città che ci dà anche respiro, ripeto, per tutte le associazioni che ci sono. Gli spazi non bastano mai, ma insomma questo sarà un enorme contributo che arriva, e quindi grazie alla provincia e al comune di Vittorio Veneto, ricordiamo l'amministrazione Miato, insomma, che ha investito circa 500.000 euro per la realizzazione di questa palestra. Anche questo è essere sportivi, no? L'amministratore che ringrazia l'amministratore precedente per quello che ha fatto, e questo è spirito olimpico, se mi consentite. E a proposito di impianti, l'ha già accennato Marco Dus, ma ci sono anche degli obiettivi importanti per il futuro, no? Sì, noi in città stiamo appunto tra virgolette prendendo per mare tutti gli impianti sportivi. Abbiamo l'importante appuntamento con le piscine, quindi la nostra intenzione è di rifare l'impianto natatorio, un impegno molto importante che voglio dire i cittadini dovranno condividere, sicuramente lo condivideranno. Abbiamo la ristrutturazione del palazzetto dello sport, abbiamo la realizzazione del campo da rugby, quindi abbiamo in agenda tantissimi impegni. Noi ce la stiamo mettendo tutta, stiamo correndo perché appunto i tempi sono corti, gli anni corrono e la nostra consigliatura ha ancora a disposizione 4 anni, ma insomma ce la stiamo mettendo tutta.
Ascolta Sindaco, un'altra cosa, dopo è sempre in attesa che la regia ci dica quando possiamo andare in conclusione. Comunque fuori dal sacrario delle bandiere abbiamo visto installata, adesso si intravede un pezzetto, questa Olimpia, questa diciamo, opera di Maurizio Armellin che rappresenta dei volti, 5 volti che rappresentano le persone, diciamo le etnie che ci sono presenti sulla terra, i 5 colori che sono i 5 colori dei cerchi olimpici che rappresentano i 5 continenti, quindi un'opera diciamo molto simbolica che mi è stato detto che potrebbe finire in un impianto sportivo, no? Se posso avrei anche da suggerire dove, ma sentiamo te. No, beh, innanzitutto vorrei ringraziare Maurizio Armellin, l'artista che ha realizzato questa importante opera. Il contributo di Metalmondo. Col contributo giustamente di Metalmondo, un'opera significativa come hai detto tu che rappresenta l'universalità, i 5 continenti, eccola che stiamo vedendo. Scusate se la interrompo, vedete che lei ormai spadroneggia, vede i monitor, invita i telespettatori, adesso torna sull'immagine prima. No, giusto per dire insomma che è veramente un'opera che ha un valore, no? E quindi noi auspichiamo che venga donata alla città e sicuramente troverà una collocazione adeguata proprio per l'importante simbolo che rappresenta. Allora, se posso dire, se fossi il sindaco io la metterei in pista atletica, perché con tutto il rispetto di tutti gli sport, forse l'atletica leggera è quella che incarna di più lo spirito olimpico, o no? Sì, l'atletica leggera sì, è la disciplina principe, voglio dire sì, in effetti anche alle Olimpiadi l'atletica leggera è quella insomma che viene anche più seguita e dove magari più persone riescono anche a praticare, no? Quindi potrebbe essere un'idea e la accogliamo, Alessandro. Io l'ho buttata lì. Bene, allora adesso io penso che possiamo andare verso la chiusura. Allora se non mi fate andare in chiusura io chiamo i 2 cameraman e li intervisto e non so cosa può venire fuori. Allora invece adesso seriamente li ringraziamo, Michele Almagro e Mirko Andretta, li abbiamo già citati più volte, anche per loro è stata una giornata impegnativa, non solo perché hanno fatto tutte e 17 i tracciati, anche se sono allenati e giovani, ma perché hanno vinto le intemperie con un sprezzo di coraggio, insomma. Bene, penso che possiamo... L'ultima battuta giusto per ringraziare tutti coloro che hanno lavorato per questa tappa, nel senso che c'è stata tanta organizzazione anche da parte del comune, della polizia locale, degli uffici, non è stato solo una tappa di passaggio veloce, ma c'è stata un'organizzazione dietro non indifferente, quindi veramente grazie a tutti coloro che a tutte le ore della giornata hanno lavorato, perfino stamattina erano qui dalle 8 di mattina, scusate, e quindi grazie veramente a tutti. Sì, grazie anche alla tenda che ci ha permesso di raccontare questa giornata storica, ovviamente in regia Federico Campo Allorto, assistente regia Francesca Astori, i 2 cameraman Michele Almagro e Mirko Andretta. Abbiamo raccontato questo che comunque è stato un momento storico, è stata la 3ª volta che è passata la fiamma olimpica per Vittorio Veneto, l'abbiamo già detto un paio di volte nel corso di questa ormai lunga diretta, nel 1956 quando andava verso Cortina per le prime Olimpiadi invernali, nel 2006 quando invece partì da qui una tappa per andare verso Pordenone in vista delle Olimpiadi di Torino, e quest'oggi 25 gennaio 2026 in vista delle Olimpiadi di Milano Cortina 2026 la fiamma olimpica partita da Pordenone questa mattina, che arriverà questa sera nella provincia di Cortina, cioè arriverà a Belluno in serata, è passata per Vittorio Veneto facendo il tratto appunto con 17 tedofori da piazza Giovanni Paolo I fino qui a Foro Buario in Serravalle, con l'accensione del fiacco della pace, su cui inviterei a fare l'immagine di chiusura, così rompo anche le scatole al regista che non se l'aspettava. Direi di chiudere con l'immagine del fuoco che ha raggiunto il sacrario delle bandiere in questo luogo che ha anche una sua sacralità, come dice la parola, il fuoco che è partito da Olimpia è arrivato a Serravalle nel sacrario delle bandiere, accompagnato da 17 tedofori, di cui vediamo 2 illustri esponenti qui accanto a noi, accolta dai sindaci di Revine Lago Massimo Magagnin e di Vittorio Veneto Mirella Bagliana. Con questo penso che possiamo ringraziare e salutare tutti i nostri telespettatori e ovviamente li invitiamo a godere di queste
Olimpiadi, con la speranza che i nostri atleti azzurri ci portino anche qualche soddisfazione sportiva. La tradizionale bandiera di Serravalle torna a sventolare in piazza Flaminio grazie a Serravalle Viva. Come è andata? Come si è arrivati alla giornata odierna? Non è stato difficile, noi abbiamo sempre avuto in carico il simbolo di Serravalle, la nostra bandiera, a cui siamo affezionatissimi. Se non sbaglio, mi dicono i miei predecessori, ne avevamo già usate 2. Durano circa 10-12 anni, però con il vento di Serravalle si lograno facilmente. Anche l'ultima che avevamo in gestione noi era stata riparata più di una volta, ma ormai era arrivata alla fine. Non è stato per nulla difficile per noi decidere di affrontare la spesa, che comunque è importante perché stiamo parlando di 100 metri quadri di bandiera e con dei tessuti tecnici importanti. Quando abbiamo deciso, è stato proposto di fare una raccolta fondi, io ero scettico, ma quando una volta istituita mi sono accorto che dopo 2 o 3 giorni avevamo raggiunto quasi la totalità della spesa, è stata una cosa veramente grande. Sapere, lo sapevamo già, ma vedere che i serravallesi, i vittoriesi, i nostri amici hanno di tasca loro contribuito volentieri a questo acquisto ci ha dato un'enorme gioia e anche una spinta per continuare. Adesso la genesi è stata lunga perché l'abbiamo dovuta richiedere, è stata fatta su misura, finalmente siamo riusciti a portarla in questa giornata particolare che coincide anche con una prima pedonalizzazione della quale non eravamo al corrente, ma crediamo che da cosa nasca cosa e anche questo può essere un contributo di tutti per la nascita e per la rivitalizzazione, se ne fosse bisogno, del nostro quartiere.
Quindi una partecipazione corale nel creare questa nuova bandiera, un nuovo simbolo diciamo per Serravalle, che ha visto oggi una partecipazione veramente notevole da parte del pubblico che ha voluto prendere parte a questo momento inaugurale. Non siamo stupiti della partecipazione odierna, ma è sempre bello vedere l'attaccamento. Nel discorso introduttivo alla cerimonia ho proprio parlato di questo spiccato attaccamento dei serravallesi per Serravalle, di Vittorio Veneto per Serravalle, e quindi questa per me è stata solo una grandissima conferma. C'è stata la partecipazione anche del corpo bandistico di Cappella Maggiore. Quando verrà esposta la prossima volta la bandiera? Allora, noi non abbiamo un elenco di eventi, naturalmente adesso con l'avvicinarsi dei festeggiamenti di Sant'Augusta daremo sicuramente molto spazio, un contributo importante per la bandiera. Naturalmente noi dobbiamo personalmente ritirarla ogni sera, anche perché appunto sappiamo che a Serravalle, specie la sera e al mattino presto, il vento è molto forte, per cui è anche un dispendio di tempo e di energie. Comunque la nostra bandiera è sempre a disposizione, in primis per le nostre manifestazioni, ma anche a chiunque ne volesse avere la concessione per un giorno o per 2 giorni. Quindi sicuramente le prossime manifestazioni, che sono veramente dietro l'angolo, saranno e vedranno la nostra bandiera protagonista. Buon pomeriggio a tutti, intanto grazie di essere accorsi qui numerosi a questo incontro. Sono Ivano De Biasio e a nome di tutta la Fondazione Piccolo Rifugio porgo i saluti. Ringrazio tutti, amici, i nostri uomini e donne che sono venuti qui della comunità del Piccolo Rifugio ad incontrarsi e ad incontrarci. L'occasione di vederci qui oggi pomeriggio è per una particolare ricorrenza. Oggi, 2 aprile, è la giornata mondiale sulla consapevolezza sull'autismo. È una giornata mondiale istituita nel 2007, dove tutte le varie organizzazioni, istituzioni, movimenti a livello mondiale si fermano in questa particolare giornata e cominciano a ragionare, a riflettere. Su questa consapevolezza mi soffermo momentaneamente su questo sostantivo femminile per ribadire com'è importante essere consapevoli, il che vuol dire leggere in maniera attenta e puntuale la realtà che ci circonda, di questi uomini, di queste donne, di queste famiglie, dei loro genitori, di tutti coloro che affrontano quotidianamente questa sfida. E oggi il fatto di affiancarci e camminare insieme in questo percorso, insieme a raggiungere questa consapevolezza, è proprio il modo con cui vorremmo approcciarci in maniera attenta, discreta a questo percorso. Lo faremo attraverso una narrazione, alcuni racconti e anche alcune testimonianze. Questo per rendere proprio viva e incarnare anche il senso di quello che andremo ad affrontare, per capirlo, per intuirlo, ma anche per trovare insieme possibili risposte. Il Piccolo Rifugio in questo umilmente si affianca a questo percorso, cerca in qualche modo di dare il proprio contributo, come ognuno di voi dà il suo contributo. È un percorso non semplice, complesso, ma che ci stimola quotidianamente anche a generare nuove strade, nuove vie. L'occasione di vederci qui è proprio questa: pensare insieme,
prendere sempre più maggior consapevolezza e riuscire insieme a trovare anche una strada possibile e percorribile. Ringraziamo un po' tutti coloro i quali si sono uniti a noi, al Piccolo Rifugio, per creare questa occasione di incontro. E ringraziamo fin da subito il parroco, che in qualche modo ci ha dato la possibilità di incontrarci qui in questa sala accogliente. Infatti vorrei chiamare appunto il parroco a salutarci in qualche modo per... Non è stato difficile dire di sì ad accogliere una iniziativa di questo genere, perché siamo amici con il Piccolo Rifugio e sono anche onorato di sapere che per loro sono un amico. Un po' mi ha fregato le considerazioni circa la parola consapevolezza, che è proprio una parola bella, che vorrei oggi allargare con un'altra parola, spiritualità, nel senso che essere consapevoli di ciò che si vive ha a che fare anche con convivere una spiritualità profonda, che vuol dire andare dentro la realtà, sapere quello che ci capita, conoscere e riconoscere anche Dio che abita dentro i nostri vissuti. Essere consapevoli è essere spirituali, e credo che in questa settimana ci faccia un sacco di bene cominciare a vivere questo atteggiamento di fondo. Grazie a voi per essere qui e grazie a tutti coloro che si sono dati da fare per questa iniziativa. Grazie Don Andrea, ci sentiamo di casa allora. Dunque abbiamo anche la presenza qui oggi di Stefania Trevisan, che è la vice sindaco di Susegana, che chiediamo di salutarci. Volentieri. Grazie mille, buon pomeriggio a tutte e a tutti. E innanzitutto vi ringrazio per l'invito ad essere qui. Io approfitto per portarvi i saluti da parte mia, chiaramente del sindaco e di tutta l'amministrazione comunale. Un po' chi mi ha preceduto ha parlato di consapevolezza, ecco, quindi mi aggancio un po' anch'io a questa parola. Essere consapevoli, lo dicevamo prima, lo diceva Don Andrea, significa vivere e conoscere realmente quello che si vive. Credo che sia molto importante anche dal punto di vista, diciamo così, della dimensione politica di ognuno di noi, nel senso che essere consapevoli, richiamare questa parola, la consapevolezza, significa anche richiamare un'attenzione su qualcosa di importante, ovvero i diritti che queste persone hanno e che hanno le loro famiglie che sono state colpite da questo disturbo dello spettro autistico. Ecco. Quindi momenti come questi sono davvero, davvero importanti, perché sì, oggi in tutto il territorio nazionale ci sono moltissime celebrazioni a riguardo, però lo sguardo deve essere posto al futuro e non fermarci solamente, diciamo così, alla giornata di ricorrenza. Ecco. Io vi auguro una buona visione, un buon pomeriggio e niente, vi faccio sapere che come amministrazione, ecco, ci siamo. Grazie mille. Grazie a Stefania. Ricordiamo che questo tipo di evento, oltre per merito di tutti quanti coloro i quali si sono resi disponibili per organizzarlo, è anche grazie ai fondi dell'8 per 1000 che appunto la diocesi di Vittorio Veneto ha in qualche modo dato al Piccolo Rifugio per organizzare questo tipo di iniziativa. A tal proposito abbiamo chiesto appunto al direttore dell'ufficio di pastorale della salute della diocesi di Vittorio Veneto di venirci a trovare e di darci un saluto. Per quello chiamo appunto Gian Antonio Dei Tos a salutarci. Grazie di questo invito, siamo, come posso dire, orgogliosi di poter essere tra di voi oggi. Io in particolare porto l'abbraccio di Monsignor Vescovo e della Chiesa diocesana, della diocesi di Vittorio Veneto. Sapete che il Vangelo ha uno sguardo particolare verso le persone che portano con sé la fragilità e la vulnerabilità. E a voi famiglie in particolare, che con tanta cura e tanto amore custodite nel vostro seno questi ragazzi speciali, perché sono dei ragazzi speciali, è vero? Che stanno tra l'altro
crescendo anche di numero, perché io, quando ero direttore dell'azienda sanitaria, mi stupivo del vedere che di anno in anno cresce questa sindrome, questo spettro cosiddetto, no? Voi sapete che c'è, no? È una situazione di fragilità che però ha tante variabili, tante situazioni che cambiano, no? Dalle forme più facili, più semplici, alle forme molto più complesse. No? Sono 600.000 le famiglie in Italia che hanno un ragazzo con questo tipo di problematica. Uno ogni 77 ragazzi è portatore con varie forme, no? Con varie sfumature di questa sindrome, no? Di questa condizione. Solo nella nostra Marca noi ogni mese, provincia di Treviso, abbiamo 12 nuove diagnosi. Quindi vedete come cresce sempre più, no? Probabilmente non è soltanto il fatto che aumenta questo tipo di queste situazioni, ma forse anche noi diventiamo sempre più capaci nel fare una diagnosi precoce. Una volta ci si limitava a parlare di disturbi cognitivi in senso generico. Oggi sempre più ci si raffina, no? E si riesce anche a fare una diagnosi che sta entro il primo anno di vita. Questo è importante perché una diagnosi precoce vuol dire anche un trattamento precoce e anche quindi un contenimento di questi sintomi. Questo per quanto riguarda quello che può fare la medicina. Ma in realtà quello che conta, al di là di quello che può fare la scienza, quello che conta è la capacità che abbiamo di accogliere questi ragazzi, queste persone, no? Di farle sentire tra di noi, con noi, come noi, no? E questa è una cosa straordinaria che io ho visto crescere negli anni, no? Grazie al piccolo rifugio, per esempio, no? Che da sempre si fa carico di queste situazioni, ma non solo, molte situazioni stanno crescendo sempre più, per fortuna sia a livello locale sia a livello nazionale, e sempre più si entra nella mentalità di creare una società, un modo di vivere che sappia tenere accanto queste situazioni, farle crescere, dare autonomia sempre di più. È una grande speranza, sapendo che per chi è anche credente, no? Dentro questa realtà della fragilità umana si nasconde anche in qualche modo l'amore di Dio, no? Il fatto che il Signore ha uno sguardo speciale, particolare per tutti quelli che in qualche modo sono portatori di questa fatica, di questa sofferenza. E in questo contesto anche la Chiesa nostra assicura anche una presenza che vuole essere concreta, vuole essere fattiva, ma anche una presenza con la preghiera, da questo punto di vista, nel ricordare tutti noi in questi momenti non sempre facili. Grazie. Porto i saluti anche dell'omologo appunto della diocesi di Treviso, Don Antonio Guidolin, ossia l'attuale direttore dell'ufficio di pastorale della salute, che purtroppo per impegni istituzionali non ha potuto essere presente. Come detto prima anche da Don Andrea, inizia la settimana santa e lui purtroppo è stato trattenuto dal vescovo presso la cattedrale di Treviso. Comunque porge i saluti e augura a tutti noi un buon pomeriggio. Come abbiamo detto all'inizio, per mettere a terra un po' l'argomento di oggi, vorremmo iniziare con una narrazione, con un racconto. E questo racconto lo consegniamo in questo momento a chi ha voluto essere qui presente oggi, ossia a Franciscus Vendrame, il quale vuole condividere con noi uno spettacolo che in qualche modo cercherà di affrontare questo tema e cercherà di condividere con noi una storia. Lo spettacolo sarà anche accompagnato dalle musiche di Simone Chivillò e il testo originale è appunto tratto da Jean-Louis Fournier. Il titolo dello spettacolo è Dove andiamo papà? Lasciamo allora ai nostri musici e artisti la parola.
Di fronte a un neonato rimaniamo estasiati. Un neonato è bellissimo, è una cosa piccola, coccola, meravigliosa. Stiamo lì a contemplarlo, a guardare gli occhi, il naso con le narici, le naricine, la bocca, le labbrucce, le orecchiette. Stiamo lì a guardarlo, è fantastico. E troviamo qualcosa di noi dentro questa piccola creatura. Guardiamo le mani, contiamo le dita, 5, non 4 o 6, sono proprio 5. Ogni volta è un miracolo, per non parlare poi di tutto quello che c'è dentro, ancora più complicato, meraviglioso. Fare un figlio significa rischiare. Non sempre si vince. Eppure continuiamo a farne. Ho letto da qualche parte che una donna qui sulla Terra mette al mondo un figlio ogni secondo. Ogni secondo, sono 60 figli al minuto, 3600 figli all'ora. Cioè bisogna trovarla e dire di smettere subito. Alzi la mano chi non ha mai avuto paura di avere un figlio anormale, handicappato. Nessuno, o quasi. Eppure ci si pensa, ci pensa chiunque, come a un qualcosa di tremendo, di devastante, un terremoto, uno tsunami, che ne so, la fine del mondo. Ecco, io di fini del mondo ne ho avute 2. Se un figlio che nasce è un miracolo, un bambino handicappato è un miracolo alla rovescia. Mattia non ci vedeva bene, aveva le ossa fragili, i piedi e la schiena storti, una foresta di capelli ispidi sulla testa. E non era bello, no, ma quello che è peggio è che era triste. Farlo ridere, no. Ripeteva tutto il giorno la stessa litania, oh là là Mattia, oh là là Mattia, oh là là Mattia. Poi a volte aveva delle crisi di pianto lancinanti, come se soffrisse per non riuscire a comunicare con noi. Ma noi abbiamo sempre avuto il sospetto che lui si rendesse conto del suo stato. Probabilmente pensava, dai, se l'avessi saputo non sarei certo venuto al mondo, no? Noi avremmo tanto voluto difenderlo dal destino atroce che si era accanito contro di lui, ma non potevamo farci niente, neanche consolarlo, neppure dirgli che lo amavamo così com'era, perché era anche sordo. Quando penso che sono io l'artefice dei giorni terribili che ha passato qui sulla terra, mi viene voglia di chiedergli scusa. Tommaso invece fin dal primo giorno che ha messo piede in macchina chiede ossessivamente: dove andiamo papà? Stiamo andando a casa, Tommaso. 1 minuto dopo, con lo stesso candore, ripete la domanda. Non registra. Dopo la 10ª volta non rispondo più. Non so neanch'io dove stiamo andando, Tommaso. Guarda, andiamo a schiantarci contro quel muro, C'è un figlio handicappato, poi 2, perché non 3? Non me l'aspettavo. Dove andiamo, papà?
E dove andiamo? Tommaso, andiamo a prendere l'autostrada contromano. Andiamo in Alaska ad accarezzare gli orsi.